Amici, buongiorno! Ciao combriccola! Stamattina ci siamo svegliati prestissimo, alle 6, perché ieri sera la mia dolce metà mi ha detto domani mattina cosa ne diciamo se ci svegliamo? Puntiamo la sveglia un quarto alle 6, così ci svegliamo e facciamo i lavori con calma, non lavoriamo sotto il sole. Va bene amore? Questa mattina la sveglia suona alle 6, io mi sveglio e lei mi dice sto ancora 5 minuti a letto. I 5 minuti sono diventati... Alle 7:10 si è svegliata, va bene, ok. Guardate il tempo, si prestava a stare a letto, cavolo, certo, con questa solo per te pioggia. si prestava, per me no. Il problema è che lei quando si sveglia riesce a dormire ancora, io invece mi sveglio e basta. Devi stare a letto anche tu? Vabbè, non divaghiamo. Vabbè, finalmente oggi, per la seconda volta, andiamo a montare la batteria al litio. Innanzitutto spiego il perché abbiamo acquistato la batteria della Base Green. Guardando un video recensione che ha fatto Miki Schiro, un canale su YouTube, è un genio dell'elettronica, e abbiamo appunto visto la sua recensione. Lui è uno che fa recensioni molto veritiere. Siamo andati direttamente sul sito, abbiamo parlato con la signorina Sofia, abbiamo chattato con lei tramite WhatsApp, sempre ovviamente in inglese. Alla fine abbiamo appunto ordinato la batteria da 230 A con un BMS da 150, collegamento Bluetooth. È arrivata la batteria, quindi abbiamo inserito tutti i dati dell'MPPT. C'era già qualcosa che non andava dall'inizio, quindi ho provato i volt, mi dava 7,4 volt, qualcosa del genere, non ricordo più precisamente. Da lì ho iniziato a capire che magari potevano essere delle celle che non funzionavano. Sono stato al telefono con Andrea, tra messaggi, scambi di idee, alla fine siamo arrivati alla conclusione che anche secondo lui la batteria era difettosa. Alla fine ho sentito appunto Miki, che è quello che ha fatto la recensione, e dove mi ha dato i dati proprio precisi per questo tipo di batteria. Abbiamo fatto di tutto per poterla ripristinare, mi ha spiegato cosa dovevo fare, perché nell'applicazione si possono fare tante cose e alla fine non c'è stato nulla da fare. La batteria non funzionava, quindi non caricava, esatto, non caricava, anzi è arrivata a 2,5 volt. E quindi ho sentito la Sofia dalla Base Green per messaggio, gli ho spiegato i vari errori che dava la batteria, gli ho fatto una foto, gli ho fatto un video. Alla fine, il giorno dopo, ha fatto vedere il tutto agli ingegneri e alla fine hanno rilevato che la batteria era difettosa. Niente, rilevato questo, ovviamente abbiamo una garanzia. Abbiamo rispedito la batteria in Polonia. Sì, Polonia. In Polonia, esatto. 5-6 giorni ci è arrivata la batteria, l'altra batteria. Che è questa. Che è questa. E quindi no, vabbè, devo tutto questo discorso comunque... per dirvi che collaboriamo con un'azienda dove noi andiamo a recensire la loro batteria, nel bene e nel male. In cambio avrete il codice sconto che metteremo in descrizione nel video, e a noi ci riconosceranno una cifra di $5. Come voi. Vabbè, tanto per dirvi che quello che risparmiate voi guadagniamo noi, $5 a voi, $5 a noi. Esatto, però voi lo risparmiate e noi lo guadagniamo. Esatto. Quindi ci hanno inviato appunto anche tutte le brochure, dove all'interno ci sono quello che fa la Base Green, tutte le tipologie di batterie che hanno, partendo dalla più bassa, dal 100 A, con il Bluetooth, senza Bluetooth, fino ad arrivare a batterie da 52 volt, insomma c'è di tutto, trovate di tutto. Poi c'è stato comunicato appunto dalla Sofia che a settembre arriveranno anche tutte queste belle cosine, quindi il caricabatterie, i pannelli solari e il generatore. Questo è quello che arriverà appunto a settembre. Amore, ci siamo dimenticati di dire ai felicini quanto costa la batteria. Magari gli potrebbe interessare. Cosa importante. Cosa dite? Il costo della batteria è di $715. La Base Green dà già uno sconto di $125 sull'acquisto. In più, se volete applicare un altro sconto di $5, inserite il nostro codice sconto che metteremo appunto nella descrizione. Questo è quanto. E mica abbiamo anche la promozione su quella da 100 A. Ah sì, giusto, è vero.
Abbiamo che anche... Giorgio Mastrota del cavolo, veramente ragazzi, cioè vi rendete conto? Vabbè, non è che lo faccio di lavoro, non mi interessa, sono molto così alla mano, non è che sto qua a preparare quello che devo dire. No, lo cioè... so, però vabbè, visto che il codice sconto ce l'hanno anche dato sulla batteria da Sì, 100 è magari vero, lo è vero, diciamo. però mi sto dimenticando. Ci sei te apposta, amore, che mi ricordi le cose. Ok. I codici li mettiamo sotto in descrizione, poi magari li faccio apparire anche sopra. No, li mettiamo sotto, no, li facciamo apparire anche sopra. Quindi adesso andiamo a collegare questo apparecchietto che mi ha consigliato Andrea, ed è un apparecchietto delle Piver per il monitoraggio dell'MPPT, e da qui si inseriscono tutti i dati necessari per poi configurare le batterie. Quindi in questo caso andiamo a configurare una batteria al litio, quindi colleghiamo il cavo qui all'apparecchietto, lo colleghiamo all'MPPT, ok, quindi si accende la spia verde power, poi apriamo l'applicazione delle Piver, che è questa, ok, si apre, clicchiamo su local, l'applicazione va a rilevare, il telefono rileva tramite Bluetooth l'apparecchietto che a sua volta è collegato all'MPPT. L'identificazione dell'MPPT viene fatta in automatico, in questo caso il Triron, ok, andiamo sulle impostazioni, battery setting, settiamo le impostazioni della batteria. Ho già rilevato una batteria da 230, selezioniamo batteria al litio, confermiamo, right, scriviamo, ok, andiamo alle opzioni avanzate e qui andiamo a configurare le altre, andiamo a settare le altre configurazioni. Adesso andiamo a inserire i parametri che servono per questa batteria, per questo tipo di batteria. Andiamo a scrivere quindi i dati. questi sono i dati corretti. Perfetto, li scriviamo tramite write. Perfetto. Scrittura con successo. Andiamo a trasmettere i dati che abbiamo inserito qua nel telefonino a esportare i dati nell'MPPT. Quindi esportiamo i dati, yes. Perfetto. Ok, abbiamo collegato la batteria ai pannelli solari alle 9:40 più o meno, ed era al 47%. Prima era coperto, la batteria è al 92%. Siamo partiti che la batteria era al 47%, adesso è il 92%, più o meno una media dai 15 ai 26 ampere in carica. Sembra che vada bene. Sì, certo, assolutamente. Quanti volte erano quando l'hai provata? Le celle sono quasi perfette, va bene, dai. Vedi, queste sono le 4 celle, 1, 2, 3, 4. Ciao Felicini! Buongiorno amici! Cosa facciamo oggi, amore? Sarà sempre Andrea Fades fa noi, Cosa abbiamo scoperto di questo bel frigorifero? Vecchiotto. Abbiamo scoperto che, allora, torno indietro di un passo. Dopo aver montato la batteria al litio da 230 ampere, Bluetooth, quindi riusciamo a monitorare dall'applicazione il voltaggio, gli ampere e tutto il resto. L'andamento degli assorbimenti. Esatto. Monto la batteria nuova, alla mattina ci svegliamo alle 6, giusto? Sì, alle 6 non c'è più batteria. E dico, cazzo, una batteria da 230 ampere al litio, è impossibile che in una notte dalle 7 di sera alle 6 di mattina non va, si è fottuta. Siamo andati per l'esclusione e andando per l'esclusione ci siamo accorti che sto figlio di una buona donna del frigorifero ci ciucciava praticamente quasi 15 ampere, ma di continuo. Poi ovviamente lavora sempre e in una notte praticamente ci fregava 183 ampere. Dopo aver fatto un bel po' di ricerche su internet, perché avendo appunto delle misure da rispettare, quindi sono stato in ballo praticamente 2 giorni, tra che
in camper, qua dove siamo in questo momento non c'è linea, ci mettiamo tipo mezz'ora ad aprire un link, quindi ti scappa la voglia, ti voglia di prendere il telefono e lanciarlo fuori dal finestrino. Meno male che non l'ha fatto, ci è mancato poco, raga. E sì, anche perché non si può, non si può. Comunque siamo stati in ballo 2 giorni a cercare sto frigorifero. Alla fine abbiamo trovato il frigorifero, abbiamo cercato al Troni, abbiamo cercato alla Media World, abbiamo cercato all'Uni Euro. Alla fine l'abbiamo trovato internet anche. In internet. Alla fine l'abbiamo trovato alla Euronics di Osnago. Tra l'altro abbiamo trovato, a parte il fatto che siamo rimasti davvero affascinati dalla struttura piccolina ma pulita, ordinata, il personale proprio cortese, ci ha serviti un ragazzo preparatissimo, Christian, grande Christian, ci ha serviti proprio, ci ha fatto... Sì, c'è stato dietro una bella oretta. C'è stato dietro una bella oretta, esatto. E ci ha fatto il calcolo dell'amperaggio, del voltaggio, è stato veramente bravo e paziente e ci ha trattato veramente bene. Ci ha seguito dall'inizio fino alla fine, addirittura è venuto lì in magazzino, dal magazzino a portarci il frigorifero sulla macchina, quindi numero 1, ed è difficile trovare persone così. Quando li troviamo lo diciamo sempre perché ci teniamo molto. Gliel'ho detto anche a lui, che gli avrei fatto la recensione. Quindi Christian, Euronics, Osnago. Grazie ancora. Grazie Christian. Adesso quindi togliamo il frigorifero maledetto. Togliamo il frigorifero maledetto che Ciuccia. Ciuccia bal. E mettiamo il frigorifero nuovo. Aspetta, Vuoi che te lo tengo sotto? No, aspetta. Direi che casca. No, casca, non ti preoccupare. Non casca, capo. Allora, questo qua. Il cavo è questo. Ecco qua il nostro frigo. È della SNEG. La classe energetica è F, però ci hanno spiegato Sì, che praticamente F. l'hanno rietichettati perché erano tutti A+ questi. E da quando sono arrivate hanno diciamo riformulato la scala energetica, questa è diventata una F. Giusto, ho capito bene? Era una più, è diventata una F. Appunto. Adesso noi però gli mettiamo il doppio vetro, gli mettiamo il pannello fotovoltaico, diventa una più. Che occhi rossi che hai oggi, amore? Sto diventando Lucifer. Trasformando? Sì, sto diventando Madonna, Lucifer. Ma come mai? Madonna, mi fa effetto. Stupido. Allora, qui c'è il frigo vecchio che devo ancora svuotare. Era un bel malloppone, Sono giù gli pesava un interruttori? sacco. Bravissimo. Allora, interruttori controllato? Sì, Sono giù, ok. Interruttori giù. Inverter è spento? Inverter spento, sì. Ci sta per un pelo. Ci sta per un pelo di quella cosa là, ragazzi. Amici, alla. Adesso regolo i piedini. Se lo sta meritando adesso in questo istante. Ma è stotto? Guardate la parte. Devo alzare il piedino. Ah, devi regolarti col piedini. Qua gli Poi metto... scusa che ti tiriamo con qualcosa. Mettiamo un profilo per forza. Mettiamo un profilo di pioppo. La porta si apre così. Però almeno il frizzerino sopra che andava, perché con l'altro manco andava. Vabbè, non è male, dai. La cosa bella è che questi sono fissi, non si spostano, così quelle parti qua sono tutte fissate, sono tutte in un'unica parte.